Sono molto orgoglioso da sardo di presentare oggi la versione in friulano del calendario storico dell'Arma dei Carabinieri 2023. Lo ha detto questa mattina a Udine il generale Francesco Azzeni, comandante della Legione Carabinieri del Friuli Venezia Giulia. Nasce dalla collaborazione tra l'Arma, la Regione e l'Arlef. Generale, lei ha parlato oggi di un evento storico in relazione alla presentazione del calendario dell'Arma in friulano. Perché un evento storico? È un evento storico perché il calendario dell'Arma compie 90 anni, nasce nel 1928, abbiamo avuto solo una breve pausa post bellica e da lì in avanti è andato sempre a crescere anche col numero di copie. Oggi ne stampiamo circa 1.200.000 in 8 lingue ufficiali e una lingua minoritaria che era il sardo dal 2008. E da sardo sono particolarmente felice, ecco, che a questa lingua riconosciuta che è il sardo si sia unita anche quella del friulano e quindi è un evento storico perché per noi il calendario dell'Arma è da sempre portatore di un messaggio di cultura, di tradizioni, di storia e poter unire tutto questo alla lingua friulana, quindi al popolo friulano stanziale, ma soprattutto anche a quello che è lontano nei 5 continenti, credo che sia un messaggio bellissimo, è un'opera bellissima che è stata possibile grazie alla collaborazione stretta con le istituzioni regionali e in particolare con l'Arlef, con l'agenzia, e di cui sono particolarmente fiero e orgoglioso, sono veramente felice di questo, infatti l'ho chiamata una strenna natalizia.